A caccia dell'orso di Michael Rosen e Helen Oxenbury A caccia dell'orso andiamo, di un orso grande e grosso, ma che bella giornata, paura non abbiamo Oh oh, un campo, un campo di erva frusciante, non si può passare sopra, non si può passare sotto Oh no, ci dobbiamo passare in mezzo, swish, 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 swish A caccia dell'orso andiamo, di un orso grande e grosso, ma che bella giornata, paura non abbiamo Oh oh, un fiume, un fiume freddo e fondo, non si può passare sopra, non si può passare sotto Oh no, ci dobbiamo passare in mezzo, swish, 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 swish A caccia dell'orso andiamo, di un orso grande e grosso, ma che bella giornata, paura non abbiamo Oh oh, melma, melma densa e limacciosa, non si può passare sopra, non si può passare sotto Oh no, ci dobbiamo passare in mezzo, swish, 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 swish A caccia dell'orso andiamo, di un orso grande e grosso, ma che bella giornata, paura non abbiamo Oh oh, un bosco, un bosco buio e fitto, non si può passare sopra, non si può passare sotto Oh no, ci dobbiamo passare in mezzo. Scric, scroc, scric, scroc, scric, scroc. A caccia dell'orso andiamo, di un orso grande e grosso. Ma che bella giornata, paura non abbiamo. Oh, la tempesta, una tempesta di neve che fischia. Non si può passare sopra, non si può passare sotto. Oh no, ci dobbiamo passare in mezzo. A caccia dell'orso andiamo, di un orso grande e grosso. Ma che bella giornata, paura non abbiamo. Oh, una grotta, una grotta stretta e scura. Non si può passare sopra, non si può passare sotto. Oh no, ci dobbiamo passare in mezzo. Cos'è quello? Un umido naso lucente, due grandi orecchie pelose, due occhi enormi sporgenti. Oh, è un orso! Presto, indietro nella grotta. Brrr, brrr, brrr. Indietro nella tempesta. Indietro, dentro il bosco. Scric, scroc, scric, scroc. Indietro nella melma. Squelce, squelce, squelce. Indietro, dentro il fiume. Splash, splosh, splosh. Indietro dentro il campo. Swish, swish, swish. Corri al cancello. Apri la porta. Su per le scale. Oh no, abbiamo lasciato la porta aperta. Giù per le scale. Chiudi la porta. Su per le scale. Dentro la stanza. Tutti nel letto. Sotto il fiume. A caccia dell'orso. Non andiamo più.